Signor Sindaco, un bagno di folla in una piazza piena con gente che canta in dialetto anche a terra, non solo sul palco. Sì, perché è una giornata bellissima, che fa un po' il contorno anche a queste figlie che secondo me sono andate in modo straordinario. E la cosa che mi piace sozzolineare è che abbiamo tutti questi artisti che hanno trovato il tempo di ritrovarsi oggi indipendentemente dalla fama che hanno raggiunto per trovarsi in questa piazza a cantare in dialetto a terra e sul palco le canzoni di Jaron Laluna, questo album che è stato fatto anni fa. Per me è una cosa meravigliosa, è quasi emozionante da questo punto di vista. E poi vorrei ricordare semplicemente che è fatto anche un po' per beneficenza, nel senso che se noi la raccolta dei fondi della visita, della vendita, della ristampa dei dischi andare alla fondazione dell'ospedale di Sassuolo per l'acquisto di un laser per urologia. E quindi anche questo credo che sia un elemento da sottolineare. E poi l'organizzazione, le associazioni, Gian Paolo Biasin, è la parte conclusiva, bellissima, di una tre giorni dedicata ai vent'anni della sua morte. E credo anche un riconoscimento importante di uno straordinario letterato e scrittore che ha portato nel mondo Sassuolo. Quindi ricordarlo in questo modo è stato davvero bello. E quindi il ruolo dell'associazione, mi piace sempre sottolinearlo, che sono un grande tesoro per questa comunità, perché se queste cose si fanno, anche grazie a loro. Un bagno di folla all'interno di una piazza che è la piazza della tua città. Quindi Gianni trovi felice, emozionato. E quando mi hanno proposto di salire sul parco dopo tre anni, l'ho accettato immediatamente perché ho un ricordo vivo di quel momento quando mi erano, vivo quando, vi ricordo quando abbiamo registrato la cosa, lo studio, il disco, tutte le canzoni in dialetto, insomma, fu all'epoca un'esperienza magica, e lo è ancora oggi, vi vedendo tanti amici che non sono soliti incontrare. Una città che tiene le sue tradizioni, una città che ama i personaggi, i famosi o non, sono le persone che portano la città sassunese in giro, insomma. Chi è siciliano, alzi la mano! Chi non è di Sassuolo? Vabbè, dai, andiamo avanti lo stesso. Vabbè, dai, andiamo avanti. Vabbè, dai, andiamo dì, andiamo avanti, andiamo avanti. e la tua fasson e dice a guarda che la vita non è voler as gira a sprella come il mare e poi d'averci, as canta i denti as pausa quando la pola spara ca al fa di fio speran che un ne speran che la venia intanto la va e la radio assenta anche la yesterday e la teile di più sa un'e ame a su un'amante o se creste tecate capì ooooh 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 ooooh